Cagliari non vai in vacanza si muove la città, un fiume di eventi da fine giugno sino ai primi di settembre, quando poi i ragazzi pian piano rientrano alle scuole e tutti terminano le ferie. Sindaco Zedda, rispetto alle estati passate c'è più movimento, inutile negarlo. Ma indubbiamente sono tantissime le cagliaritane, i cagliaritani che si trattengono in città d'estate e sono migliaia e migliaia le turiste e turisti che frequentano la città. E quindi, come l'anno scorso, promuoviamo una serie di iniziative per coloro che per varie ragioni si trattengono in città in estate o vivono la città in estate per motivi turistici, animando le piazze della città, tante, in tanti quartieri, con iniziative culturali, di spettacolo, anche iniziative legate ai più piccoli, ai bambini, con una serie di progetti che determineranno una piacevole estate cagliaritana. A questi si aggiungeranno quelli organizzati in Piazza del Carmine e poi i concerti che si stanno svolgendo alla fiera. Quindi un cartellone di iniziative insieme al cinema e quindi ad altre piazze che ospiteranno rassegne cinematografiche, in modo tale che ci sia una offerta, una possibilità di scelta molto varia per tutti i gusti e per tutti i generi, insomma, apprezzati da tanti. Oramai i numeri lo dicono in modo chiaro e sono oramai certificati, siamo a fine giugno, boom di turisti a Cagliari, la città è comunque pronta ad accogliere chi arriverà a luglio, chi ad agosto, si sta pensando anche a lasciare un buon ricordo. Ma indubbiamente la città si presta per accogliere importanti flussi turistici, alle iniziative anche imprenditoriali legate al hotel, alberghi, anche di alta qualità, si aggiungeranno nuovi investimenti, nuove iniziative e quindi la città sta sempre più crescendo anche sul fronte dell'affermarsi come importante meta turistica nel Mediterraneo. Due battute flash, la prima, i turisti arrivano sia all'aeroporto e poi vengono a Cagliari alla stazione, sia via mare, vedono via Roma ancora incerottata, c'è una data sulla fine. Ma i lavori sono in corso, c'è il tema quello dei lavori della metropolitana leggera, quindi non solo portare a termine i lavori della riqualificazione sul lato portici, ma far combaciare i lavori, ovviamente quelli della metropolitana leggera che partiranno a breve. E per quanto riguarda il lato comune entro l'estate? I lavori stanno per terminare, sono a buon punto, c'è stata una forte accelerazione anche grazie alla disponibilità delle imprese, quindi confidiamo che nei prossimi mesi il cantiere terminerà, quello ovviamente del lato portici, per poi dare avvio al cantiere della metropolitana leggera che, come si sa, è di competenza dell'ARST. Tra un anno ci ritroveremo qui a parlare di una nuova estate in arrivo, Sindaco Zedda, con quali migliorie a Cagliari? Insomma, quali le urgenze per i prossimi mesi? Estate e turismo a parte? Ma ovviamente migliorare sempre di più gli spazi pubblici, sono in corso lavori di riqualificazione anche nella zona di Santeria, il collegamento tra la via Roma, il Susiccu, Santeria e il Poetto, e quindi collegare tutte le zone riqualificate a mare. L'altro elemento sono gli importanti progetti di riqualificazione in corso grazie all'autorità portuale, sia a Saver di Gela, quindi all'ingresso di Cagliari sul versante dello stagno di Sant'Agilla, e l'altro aspetto è la riqualificazione in corso anche nell'ambito del porto storico della città, con importanti investimenti anche privati. Conferma in ultimo che con la riattivazione dei forni, quindi tocca a Tecnocasic, in futuro la tariffa sarà ancora più bassa? Beh, lì bisogna sbloccare l'intervento di manutenzione delle linee di lavorazione dei rifiuti, dove vi è purtroppo un contenzioso con l'impresa che si era aggiudicata i lavori all'epoca, in modo tale che a fianco al sistema nuovo di raccolta dei rifiuti, migliorando la pulizia della città, ci sia un ulteriore abbattimento della Tari, così come abbiamo fatto quest'anno, ma possibilmente migliorando ulteriormente la pulizia, il decoro cittadino, la qualità dei rifiuti raccolti, essendo Cagliari la prima città tra i capoluoghi di regione per numero e volumi e qualità differenziata prodotta, ma a fianco a questo ci deve essere anche un abbattimento e un incentivo per migliorare la differenziata, abbattendo appunto il costo della tassa sui rifiuti.